Si tratta di una piattaforma dove tutti i cittadini, anche quelli che non sono d'accordo, possono votare iscrivendosi, possono votare appunto in una domanda specifica se vogliono appunto l'indipendenza del Friuli e votare anche per i candidati che si propongono per la riedizione del Parlamento Furlan, perché abbiamo intenzione di rimetterlo in piedi. Ma come bisognerà insomma agire? Come uno da casa deve lasciare il nome, il cognome? Io parto da un principio che una grande marcia inizia sempre da un piccolo passo, no? Quindi noi contiamo che ci saranno molti cittadini che sono scocciati appunto di dover subire vessazioni fiscali inaudite, anche in ragione del fatto che noi confiniamo con l'Austria dove tassano al 25% e Slovenia al 18%, quindi subiamo una concorrenza europea sleale. E quindi fanno bene quelle persone che aprono delle aziende oltre il confine, alla sera tornano a casa a dormire dalla propria famiglia e vivono, magari riescono anche a dormire. Quindi proprio per questo noi chiediamo di dare un segnale forte, di registrarsi nel sito www.plebiscitofriulano.eu, votare, esprimere il proprio parere per dare un segno forte che le cose così non possono andare avanti. Anzi, in questo contesto voglio ringraziare in particolar modo Adriano Biason, che è l'ispiratore, il fornitore della piattaforma, ed anche il sostegno ufficiale della Lega Nord Friulana, e in particolare un grazie a Riccardo Piccinato che si è dimostrato avanti rispetto a quelli che sono i partiti diciamo, che io definisco polipi, che partono con la testa da Roma o da Milano o da qualche grande città e arrivano coi tentacoli fino nel più piccolo comune. Gianni Sartoro, www.plebiscitofriulano.eu